Storie di Blues è un format di Dario Aspesani in onda su Spotify e YouTube. Scopri gli aneddoti e le storie dei personaggi che hanno reso celebre il blues. Bentrovati ad un nuovo appuntamento con Storie di Blues. Oggi andiamo a Seattle, Stati Uniti del Nord, la West Coast fredda, per ospitare una storia di blues insolita, che è quella di un grande chitarrista che con le sue pentatoniche e i suoi suoni distorti ha fatto quella che sarà poi la storia del rock e del rock blues. Parliamo del mancino di Seattle, Mr. Jimi Hendrix. James Marshall. Jimi Hendrix, nato Johnny Allen Hendrix, il 27 novembre 1942 a Seattle, Washington, è considerato uno dei più grandi chitarristi e musicisti della storia della musica popolare. La sua carriera, sebbene breve, ha avuto un impatto duraturo sulla musica rock e oltre, trasformando il modo in cui la chitarra elettrica viene suonata e percepita. Hendrix iniziò a suonare la chitarra all'età di 15 anni. Dopo un breve servizio nell'esercito degli Stati Uniti, si trasferì a Nashville, dove suonò nei circuiti musicali afroamericani. La sua carriera decollò nel 1966, quando Chas Chandler, ex bassista degli Animals, lo portò in Inghilterra. Chi formò il Jimi Hendrix Experience con il bassista Noel Redding e il batterista Mitch Mitchell. Il loro primo singolo, Hey Joe, raggiunse il 6° posto nelle classifiche britanniche, seguito dall'album Are You Experienced, che divenne un classico del rock psichedelico. Hendrix è noto per il suo stile innovativo che combinava blues, rock e R&B. La sua abilità nell'utilizzare effetti come la distorsione e il feedback ha rivoluzionato il modo di suonare la chitarra elettrica. Era anche un performer carismatico. Le sue esibizioni dal vivo erano caratterizzate da una teatralità unica, culminando in momenti iconici come l'incendio della sua chitarra al Festival di Monterey nel 1967. Oltre alla sua musica, Hendrix è diventato un simbolo della controcultura degli anni 60. La sua immagine e il suo stile di vita rappresentavano la ribellione e l'individualismo dell'epoca. Il suo brano The Star Spangled Banner, eseguito al Festival di Woodstock nel 1969, è diventato un potente inno antibellico, riflettendo le tensioni sociali del tempo. Hendrix morì prematuramente nel 1970 all'età di 27 anni, ma la sua influenza continua a risuonare in generazioni di musicisti. Artisti di vari generi, dal rock al funk fino all'hip hop, citano spesso Hendrix come una fonte di ispirazione. La sua capacità di mescolare diversi stili musicali ha aperto la strada a nuove forme artistiche e ha ridefinito i confini del rock. Gli album più influenti di Jimi Hendrix. Jimi Hendrix ha pubblicato solo 3 album in studio durante la sua breve carriera, ma ciascuno di questi ha avuto un impatto profondo sulla musica rock e sulla cultura musicale in generale. Ecco una panoramica dei suoi album più influenti. 1. Are You Experienced? 1967. 2. Axis, Bold as Love, 1967. 3. Electric Ladyland, 1968. Storie di Blues è un format di Dario Aspesani in onda su Spotify e YouTube. Scopri gli aneddoti e le storie dei personaggi che hanno reso celebre il blues.